Proseguono intensamente le indagini della Polizia di Gela, diretta da Francesco Marino, per identificare altri complici e sgominare la rete di spaccio della droga. E di sabato scorso, infatti, l'ultimo blitz in ordine cronologico eseguito dagli agenti delle squadre volanti e del personale della squadra di Polizia Giudiziaria, diretta dal commissario capo Laura Romano, assieme alla squadra mobile di Caltanissetta, diretta da Marzia Giustarisi, e con l'ausilio della Reparto Prevenzione e Crimine Sicilio Occidentale di Palermo, che ha portato all'individuazione di una maxi piantagione di marijuana nelle campagne gelesi. In Contrada Spina Santa, tra le serre dove si coltiva pomodoro ciliegino, sono state rinvenute mille piante di canapa indiana mature per la raccolta e altri 40 chili della stessa droga già essiccata, frazionata in cassette e pronta per essere venduta. Il valore commerciale è stato stimato in 3 milioni di euro. Tre le persone arrestate e recruse nel carcere di Contrada Palate. Si tratta di Rosario Giannone, 58 anni, e dei figli Nunzio, di 36, e Giuseppe Salvatore, di 32, tutti con precedenti specifici. E i carabinieri hanno ammanitato un amici mese di 28 anni per giudicato. Si tratta di Giuliano Giuseppe Placenti. Il giovane, nel corso della settimana, avrebbe chiesto più volte ai propri genitori con minacce di morte e soldi per acquistare droga. Sono stati gli stessi familiari a rivolgersi ai militari dell'arma. All'ennesima richiesta e al rifiuto dei suoi congiunti, Placenti avrebbe colpito violentamente la porta della sua casa fino a scardinarla, ad assistere alla scena anche i carabinieri che hanno bloccato e arrestato il 28enne. Il giovane, dopo essere finito a domiciliari, ha cercato di evadere. Anche in questo caso è stato fermato e nuovamente arrestato. Adesso si trova recluso nel carcere di Contrada Palate, a Gela. La pagina della cronaca fa registrare anche un incendio. All'alba di oggi, in via San Martino, nel quartiere Catubazza, il fuoco ha interessato una Golf Volkswagen di un operaio metalmeccanico.